Finalmente ce l'abbiamo fatta ragazzi! Abbiamo sconfitto Vulcan Raven! Proprio come aveva detto il capo, la mia esistenza non è più necessaria a questo mondo! Avete visto come l'abbiamo ferito gravemente? Ma il mio corpo non rimarrà qui! Il mio spirito e le mie carni diventeranno tutti buon carri! In questo modo tornerò alla madre d'erro che mi ha generato! Bene, ora i corvi ti divoreranno! Snake, io ti osserverò! Hai capito? Ah, tu ci osserverai? Prendi questa tessera di scurezza, Snake, aprirà quella porta! È di settimo livello! Perché? Tu sei un serpente che non è stato creato dalla natura! Tu è il capo! Non siete di questo mondo! Venite da un mondo che non voglio conoscere! Vai e scontrati con lui! Io osserverò dal cielo! Ma prima voglio darti un indizio! L'uomo che hai visto morire davanti ai tuoi occhi!